aspetti. Il genio della palude. Maledette bestiacce! Parte, pannullone, avanti, rema! Uffa, non ne posso più di questa fetida palude piena di zanzare. E senti poi che puzzo! Capo, credo che abbiamo fatto male a venire qui. Ti sbagli, caro Elsanamanzi, dovevamo venirci prima. Ma sono sicuro che il genio malvagio che abiti in questa palude risolverà il mio problema. Diventare sultano al posto del sultano. Ma capo, come facciamo a rintracciare questo signor genio? Oh. Mi hanno detto che è un collezionista di beni terreni. Il che vuol dire parole povere che è assetato di denaro. Gli lancerò delle monete d'oro come se piovesse. Mentecatto che osa disturbare il mio sonno per una miserabile monetina. Io, il Gran Visir Gran Bailan. Amico, ho sentito dire che possiedi dei poteri magici. Beh, sì, non me la cavo, niente male. Basta che sfioriate l'acqua in cui voi di colpo vi dissolverete. Volete provare? Ma no! Però può darsi che tu faccia al caso mio un problema insolubile da risolvere. Fidati, niente al mondo è insolubile per me. Ricordo che ai vecchi tempi i sultani erano soliti far gettare i consiglieri incapaci e incompetenti in questa palude. Veniva definito dissolvimento del Parlamento. Ma tutto questo ormai appartiene al passato. Sono anni e anni che qui non ci viene più nessuno. Mi annoio a morte. Adesso non più, caro amico mio, perché ti darò qualcuno da dissolvere. Un grasso sultano. Un grasso sultano? Portamelo subito! Oh no, non accetterebbe mai di venire qui. Questo posto ha una pessima reputazione. Va bene, ti porteremo a palazzo nell'acqua della palude. Non ti secca viaggiare dentro un secchio, vero? Se non mi porta a viaggiare con un idiota, vuoi che mi porti del secchio? Siamo fortunati, Elsalam. Hai il tuo stesso senso dell'umorismo. L'ironia aiuta a tener viva la mente. Io ci tengo al mio cervello e al mio fisico. Non fate ondeggiare troppo il secchio, mi sta venendo il mal di mare. Tappati quella boccaccia. Gran bella frase, capo. È tutta la vita che desidero dirla. C'è un caldo soffocante. Facciamo una pausa, sono sudato a fradicio. Acqua, acqua. Oh, nobili forestieri, è un colpo di fortuna incontrarvi qui. Il mio povero cammello sta morendo di sete. Non vorrete certo negare un goccio d'acqua a questo animale. Fermo! Non farlo, no! Il mio cammello, dov'è il mio cammello? È andato da quella parte. Rupert, Rupert! Torna subito da me, Rupert! Per quale motivo hai dissolto quel cammello? Primo, perché non posso farne a meno. Secondo, per insegnargli due regole fondamentali, il benessere e l'astinenza. Quel cammello si è fatto fuori mezzo secchio. E con questa calura l'acqua evapora molto in fretta. Avanti, avanti, sbrighiamoci. Diavolo hai da guardarmi? Mai visto un Gran Visir che trasporta un secchio? Vorrei tanto dire al sultano che ha bisogno di fare un bel pediluvio. D'altronde oggi è sabato. Secondo me non c'è rimasta acqua a sufficienza per fare il pediluvio, capo. Magari possiamo aggiungerne un po'. Sarebbe del tutto inutile, la dissolvere. Potreste metterci soltanto acqua della mia palude.
Beh, escogiteremo qualcos'altro. Per il momento lo metteremo in un contenitore più piccolo. Vai. Signore, cerco un recipiente più adatto. Ecco, guardi, capo, è proprio l'ideale. Un vaso. Su, portamelo qui. Sì, capo, ecco. Ma aspetti un attimo. Ecco fatto. Oh, quest'acqua ha un fetore ripugnante. Salame di un salame. Ti sbagli di grosso, non è un fetore, è un profumo meraviglioso. Eccoti sistemato. Come ti trovi lì dentro, amico?